Eeeh dieci reaper, dio boia! Due reaper e un soldato Just for life E Genji Perché così lui para Senti, ci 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 E si dove vai, dove vai? La vita è mia, non tu a dire Cazzo è? Buon Quiiii Qualcuno ha visto un Reinhardt? L'ho ucciso No, no, no Si si è morto